Italiangia. E'n ciocculane l'an bin kelime. Tutto. Tum. Tutto. Hepsi. Piccolo. Küçük. Grande. Büyük. Crescere. Büyümek. Piegare. Büccülmek. Alto. Yüksek. L'altezza. Yükseklik. Salire. Yükselmek. Sopra. Yükkereda. Sopra. Üstünde. La superiorità. Üstünlük. Crescere. Yétishmek. Un altro. Dier. Più o meno. Asciajukr. Rumuroso. Gürülty. L'esperienza. Tejrübe. Inesperto. Tejrübe sis. Intraprendere. Üstlenmek. L'uva. Üzüm. Organizzare. Düzenlemek. Organizzato. Düzenli. La disposizione. Düzenlemek. Correggere. Düseltmek. La correzione. Düseltme. Oggigiorno. Büyü günlerde. Permettersi. Gügyü. Yetmek. Il piccione. Güvergin. Il rugito. Kücreme. Pagare. Ödemek. Ripagare. Gheri. Ödemek. Il premio. Ödül. Morire. Ölmek. Apparentemente. Gürünüşe. Gürö. La calza. Ciorap. Il capello. Schapka. Lo scherzo. Schakka. Scherzare. Schakka yapmak. La canzone. Schakka. Cantare. Schakka. Söilemek. La velocità. Huf. La raccolta. Hassat. Il falco. Atmajah. La testa. Kafah. La testa. Basch. Il mal di testa. Basch. Arhös. La testa. Reis. O sete. O sete. Susadum. O fame. Acchum. L'amministra. L'amministrazione. Iönetim. L'esecutivo. Iöneteggi. Dirigere. Iönlendirmeck. Il direttore. Iönetmen. Un pasticcino börek. Dividere. Bölmek. La zona. Bölge. Locale. Bölgesel. Individuare. Bireisel. L'individualità. Bireiselic. Regionale. Iöresel. I cibi locali. Iöresel. Iemecler. Pagamento individuale. Bireisel. Ödeme. Evitare. Önlemek. La lode. Övgü. Volere. Istemek. La richiesta. Istemi. Dipingere. Boiamak. Il colore. Boia. Nascere. Dōmak. Il compleanno. Dōum. Günü. L'anniversario. Gyüldönümü. Il parente. Acrabà. Il parente. Görejeli. L'aspetto. Görünüş. L'argento. Gyümüş. Un anello d'argento. Gyümüş. Yüzük. Da dove. Neden. Prima. Önge. In precedenza. Önge. Den. Già. Cioktan. Nel processo di. Suresinge. Durante. Suresinge. Durante. Surasinda. Durante. Esnasinda. Dora in poi. Vundan. Böile. Dopo. Zonra. Nel frattempo. Buarada. Raramente. Nadiren. Contro. Khash. Immediatamente. Hemen. Subito. Hemen. Arrivo subito. Hemen geliorum. Arriviamo subito. Hemen geliorus. Arriverà subito. Hemen gelegec. E. V. Oppure. Ja. Oppure. Joksa. Mentre. Oisa. Ancora. Henus. Tuttavia. Anjak. Entro. Arasinda. Subito. Derhal. Subito. Chabuk. La prontezza. Chabukluk. Vieni subito. Chabuk gel. Sempre di più. Olduk cia. Coccolare. Göfshemek. Ammirare. Hayran. Olmak. L'ammirazione. Hayranwuk. L'edificio. Binah. Portare. Gettirmec. Portare. Taschemak. Strofinare. Fırçalamak. Abbandonare. Terk et mek. Abbandonato. Terk et il misch. Raccogliere. Toplamak. Flessibile. Flessibile. Esnek. Spadigliare. Esnemek. Ho sbadigliato. Ben esnedim. Bruciare. Yakmak. Catturare. Yakalamak. Coricarsi. Yatmak. Il letto. Yatak. La stanza da letto. Yatak odas. Cancellare. Iptal et mek. E cancellato. Iptal ed il di. Il richiedente. Odai. La cura. Barköm. Il caso. Dava. Disegnare. Cismek. Il grafico. Ciselge. Calcolare. Hesaplamak. Il conto. Hesap. La calcolatrice. Hesap. Machinesi. I contanti. Nakit. Cambiare. Deistirmek. Mutevole. Deistirmek. Mutevole. Deistirmek. La modifica. Deistirmek. Ripetere. Tekrar. Etmek. Di nuovo. Tekrar. Circa. Circa yaklashuk. Circa yaklashuk. Olarak. Karino yakshikl. Dopo. Sonradan. Contro. Kabshishinda. indietro arca da dietro arca dan dietro di me arcam dan avanti e un de da davanti e un den davanti e un un de secondo gore fare yapmak l'essere yapı celebrare kutlamak il beneficio yarar aggiungere eklemek influenzare etkilemek arrangiarsi ayarlamak anche ayarja la formica karanja amirare be'enmek adottare evlat edinmek aderire katlmak partecipare katlmak piegare katlamak il pavimento kat il piano kat sollevare yetishtirmek l'adulto yetiskin l'età adulta yetiskinlik talentuoso yetenekli capace yetenekli la capacità yetenek la capacità kabiliyet incapace agis permettersi paras yetenek per mettersi paras yetenek la montare miktar rosso kuzul rompere kurmark roto kruk roto kurulmush la rabbia kuzgunluk la gelosia kuzgunch in gelosire kuzgunmak chiunque herhangibiri nulla herhangibircei il martello cekic attraente cekicci sesso-sex l'arte sanat l'artista sanat-j l'articolo marcale lo scrittore yazar disponibile mevjut lontano uzak diventare halik gelmek credere inanmak appartenere a it-olmak accusare suc-lamak il crimine suc uno-una bir assente yok assenza yokluk introvabile bulan-mayan assoluto kesin assolutamente kesinlikle assorbire emek ciucciare emek leccare yalamak la lecate lecata jala la menzogna jalaan non mentire jalaan söile me ho mentito jalaan söile dim accademico accademik accento axan accettare kabul etmek accettabile kabul et debilir all'inaccettabile kabul et ilemess l'alloggio con acclamat esattamente tam olarak vero do-ru non vero do-ru de-il falso yan-lush il grano buddha-ai piacevole zef-kli intelligento ze-ki la fretta ajelè iniziare bashlamak raggiungere bashsharmak successo bashshare adatto uigun adattare uiarlamak svegliare uianmak sveglia uian dormire uiumak dormire uiumak sto dormento uiuiorum approvare onailamak attore oiunju il gioco oiun giocare oinamak vincere kazanmak per caso kazà ilè accidentalmente kazara incidente kazà abusare këtüye kulanmak era rumoroso virultuluidu acito asit attivo fal attività faliet attivamente actif pubblicità reclam l'aggiuntivo ilave aggiungere eklemek l'aggiuntivo ek inoltre elk olarak influenzare etkilemek in realtà aslendah attuale gercek veramente gercek ten l'indirizzo adres indirizzare adres jazmak abbastanza yeter adeguato yeterli adeguatamente yeterli olarak avanzare ilerlemek avanzato gelishmish l'avanzo arta kalan avantaggiarsi yararlanmak il comportamento davranush l'avventura magera l'avventura seruven il problema messele l'annuncio l'annuncio ilan il consiglio tavsie consigliare tavsie etmek informare bildirmek il computer bilghisayar la relazione ilishki l'amore sevgi spaventare korkmak spaventato korkmush allarmante korkutu ju prossimo arden dan il pomeriggio öleden sonra l'età yash vecchio yashle l'età cia l'agenzia agence il rappresentanto temsilji attaccare saldermak aggressivo saldermak l'accordo anlashmak mettersi d'accordo anlashmak il conflitto anlashmaslik in futuro ileride l'aiuto yardum lo scopo amac lo scopo hedef l'aria hava l'aeroporto havaliman l'aereo ucciak la flotta di aerei ucciak filo su all'armato panier kapymush l'alcool alcool alcoolico alcoöltu dar il permesso isin vermek d'accordo peccala l'alleato müttefic alleato müttefic quasi neredeise da solo yalnus lungo boiungia vicino a te yannenda oltre al yannsra ad alta voce yuksek sesle sta zitta kapacenene l'alfabeto alfabe alfabetico alfabetik in modo alfabetico alfabetikolarak già zaten a che ora nezaman sempre herzaman che cos'è successo neoldu cambiare dei stirbeck la scelta la scelta secenek in alternativa alternatif olarak malgrado che rahmen completamente tamamen sempre daima sorprendente shashirtj sorpreso shashirmush l'ambizione hrs l'ambulanza ambulans fra arassinda la montare miktar la montare tutar divertire eilendirmek divertito eilemmish buon divertimento ii eilenger esaminare ingelemeck magro inge leggero sayuf grasso shishman grassa shishman l'analisi analis vecchio eschi e ve arrabbiato kusgin arrabbiaro kusturmok la rabbia öfke rabbiosamente öfkeile laudare öfmek la löde öfgü l'angolo acce un animale haivan la caviglia ajak pilei annunciare du yurmak noioso jan sekje annoiato sinirlenmish infastidito sinirli annuale yilk un altro bashka altro dier la risposta janet la risposta jevap aspettare beklemek aspettare beklemek l'ansia kaig l'ansia endisce ansioso endisce li con ansia endisceile qualunque herhanghi nessuno hic gia saaten comunque neise ovunque herhanghi birier separati aire al di fuori descenda scusarsi esurdi lemek chiaro belli determinare belir lemek appello temis la corte d'appello temis mah kmesi l'applicazione bashvuru l'applicazione uigulama l'applicare uigulamak applicare bashvurmak adatto uigun assegnare attamak l'amela elma approvare onailamak la conferme conferma onailama l'approvazione onai l'aprile nissan la zone alan litigare tartushmak la discussione tartushmak l'accusa idea alzarsi kalkmak braccio kol l'arma silah armato silah l'esercito ordu in giro etrafndap in giro cevresinde arrestare tuktuklamak arrivare varmak l'arrivo varush la freccia ok l'arte sanat l'artista sanat l'articolo makkale l'articolo madde artificiale sunni artificiale yapai artificialmente yapai vergognato utanmush a parte birkenara altro che denbashk al di fuori dshinda domandare sormak addormentarsi uju aklamak l'aiuto l'aiuto yardem l'assistenza destek l'assistente yardemj l'associato ortak l'associazione ortakluk la disposizione djusenlemē associato ilè ilishkili la società dernek garantire salamak l'atmosfera atmosfer la particella sere allegare ilishtirmek aggiungere eklemek attaccato ekli l'attacco saldr il tentativo ghirishim il tentativo teshebüs provare denemek aderire kotelmok l'attenzione dhikat l'atteggiamento tutum l'avvocato avukat il vetro jam andare gitmek la capra keci l'oro altun buono i arrivederci gule gule il nonno dede la nonna buyuk anne l'erba cim la tomba mesar verde jescil la terra zemin grescere buyumek l'arma da fuoco silah mezzo jarum il martello cekic la mano el duro sert il cappello shabka salutare saalkl ascoltare duimak il cuore kalp il cielo genet pesante aur la galina tavuk nascondere gislemek la colina tepe colpire vurmak tenere tutmak il buco delik la vacanza tatil la casa ev la speranza umut il cavallo at l'ospedale hastane caldo sejak come nasil cento jus il danno sarah il marito kohja io ben il ghiaccio bus l'idea fikir se e e importante o nemli dentro i cinde in i cine aumentare artrmak presentare tanutmak inventare i jat etmek invitare davet etmek aderire katlmak il succo meyve suju saltare atlamak il re kraal la cucina mutfak il ginocchio diz il coltello bejak la scala merdiven la terra arasi l'ultimo son son saman larda ridere gülmek pigro tembel naturale doal la natura doa vicino jakken necessario gere kli la necessità che rechillilic il collo buiun il collo enze il requisito che rexinim il bisogno itiac lago ine la biblioteca kütupane la libreria kitap luk la bugia yalan mentire yalan seulemek corricarsi yatmak la vita hayat trascurare ihmal etmek il vicino kom shu il ipote jeen nervoso sinirli il nido yuva il nido kush yuvas mai hitchpir saman mai asla ancora hala nuovo jenih le notizie haber il giornale gazete il più vicino en jaken il prossimo bir son raki il prossimo ertesi piacevole hosh la notte ge ge zero sfr il vuoto boschluk no hayer nobile nobile soilu nessuno hitchkimse nessuno hitchpirisi niente hitchpirscei da nessuna parte hitchpirier non deil mezzogiorno mezzogiorno öle saman adesso kasm il nord kusei il naso burun l'annuncio du juru attirare l'attenzione di kattini cekmek strano garip la penna ael la penna tukenmeskale la punizione cesà il popolo halk il pepe biber impeccabile kusursus lavorare cialeshmak applicare uigulamak l'autorizzazione izin autorizzare izin vermek forse belchi la pera armut la personalità kish shilik convincere ikna etmek la matita kursun kalem il pianoforte piano raccogliere toplamak scegliere sechmek l'immagine resmi un pezzo parcia la documentazione kajut la pillola hap la pillola hap il maiale domus il pino cham la presenza varlk disponibile mevjut lo spillo toplu ine lo scippatore yang kes jih il regalo arm arm consigliare tavsie et mek ridurre assalt mak riflettere yans et mak rifiutare red et mek rimpiangere pishman ol mak solito olaan la relazione ilishki la parentela akrabaluk la comunicazione iletishim rilassarsi rahatlamak pubblicare serbest brakmak allentare gefshetmek il rilassamento rahatlamak rimuovere usaklastrmak la religione din rimanere indietro geriekalmak rimanere yerindedurmak indicare belirtmek spiegare aciklamak la spiegazione aciklamak affittare kiralamak essere tuttorecchi kulak vermek considerevole dikate de'er ricordare unutmak ricordare anemsamak lontano usak ripetere tekrarlamak riparare onarmak trasferirsi yeniden yerlerstirmek il posizionamento yerlerstirmek rispondere janutlamak la risposta janut segnalare rapport etmec il rapporto rapport rappresentare temsil etmec il rappresentante temsil g salvare kurtarmak la la repubblica chum huriet richiedere gerexin mec riservare reservation yap trmak dimettersi istifa etmec resistere kars koimak rispettare saig duimak rispettabile saig birikina yaramas nervoso endisce li bloccare kilitlemek piacevole sevimli la bocca alf raccogliere toplamak il piatto tabak la poesia shiir il punto nokta la roccia kaya la corda ip maleducato kabah la regola kural il serpente yilan il sapone sabun il sarto terzi morbido yumushak il ragno erumjek sorpreso yashrmush in piedi ajaktadurmak preparare hasrlamak salvare kai detmek il telecomando kumanda il telecomando emekli eirulmak rifiutare redetmek rilassarsi dinlenmek la realizzazione ilishki raggiungere ulashmak produrre uretmek spostare spostare tashenmuk spostare tashenmuk le forbici per le unghie trnakmakas perdere kai betmek la magia sihir l'ufficiale yetkili l'olio yaa la medicina ilac la montagna daa grasso kilolu riparare tamir etmek misto kareshuk la luna ai essere in pensione emekli olmak ritornare gheri dolmek la vendetta intikam vendicarsi öcch olmak la costola kaburga la striscia sherit il riso pirinch ricco zenghin divertente glunch senza senso sacchma giusto hak l'anello yuzük l'anello halka contribuiro kak fikida bulunmak suonare il campanello zil chalmas maturo olgun non crudo ham değil il fiume nehir la strada yol cuocere in forno frndapishirmek scuotere salanmak la roccia kaya fare yapmak fare yapmak appendere asmak il danno zarar dannoso sararlö il male kütü lük difficilmente zorla scritto a mano el yases rubare soygun yapmak poter yapabilirmek cavarsele elinden gelmek il tetto chat la stanza oda la radice kök la corda ip la corda halat la rosa gül rosa pembe maleducato kabah rotondo yuvarlak l'ordine sra sono libero musaitim dove sei stato nere deidin acchiappalo oinu yakala makkia leke mi rifiuto redegiorum chiederò soraggiaem pagherò ben öderim lo capisco en leiorum raccoglilo bunu allen ballavo danz etim morirò ben ölejeim disballi hatalesen vincerò ben casanagem sono in ufficio ofisteim sono libero ben öskürüm sono libera ben öskürüm sono brutto cirkinim sono brutta cirkinim elli korro korre okonushior siediti otur piegalo piegalo onlukatla smamma yurugit fila defol vattene usaklash aspetta aspetta dayan vincere kazanmak per caso kazā ilè accidentalmente kazāra abusare abūsāre këtūye kulammak incidente kazā këmēstā nāsasenus o fāme acim o sēte sūsadum sveglia uian sono libero musaitim makkia lecce mi rifiuto redediorum chiederō soragiam pagherō ben öderim lo capisco anluiorum dæk ce la fai appabilirsin morirō ben ölejeim fīsbāli hatalessin vincerō ben kazajēm sono sordo ben sārēm sono sorda ben sārēm sono in ufficio ofisteim contrario kārshis zünda l'azione eilem sono brutto cirkinim sono brutta cirkinim comandare emrētmek il commento jōrum esteso jāigen comunicare iletticim kurmak connettere birlēstirmēk elli kōrē okkosūjōr siediti ottur il colore renk smamma jūrugit fila defol aspetta dājan esteso jāigen l'incidente kāzā convertire dõnuštürmek la votazione secim la votazione secim bloccare engelemēk piegare būkūlmek il beneficio jārār al di lā ötē combinare birlēstirmēk la societā tōplum la compāna shirkēt comparare kāršelāshtirmāk completare tamamlamāk consultare daneshmāk la comunicazione iletishīm contenere iccermek il contenuto iccerīk la competizione jāršmā cuocere pīścīrmek creare olūštūrmāk l'equipaggio mūrētēbāt la contesa cēkīshmē un decennio on jūl la decisione karār criticare elešķirmēk descrivere betimlemēk il desiderio arzu anzi axīne andare oltre ghečmek meritarsi hāk etmek distruggere tarip etmek determinare belirlēmek sviluppare gelishtirmēk lo sviluppo gheliscim piangere āālāmak usare kullanmak incorreggiare tešviketmek la distanza mesafē il sogno rūā la fine son bere icmek l'articolo makhālē creārē kurmak la sērā akšām la sērā akšām la prōvā dēlīl la prōvā ārnek la skūsā pāhāne esīstērē var olmak esīstērē marūs brākmak esprimere īfādē etmek allungāre usatmak scoprire kēšfētmek ex ungeki il tasso d'interesse faīs appēndērē asmak internazionāle hūlūs lārārēs intervistāre reportāji apmāk iniziāre a fārē fētērē reportāji apmāk introdūrē takdim etmek investīre yātrēm la lettera mektūp il livello sēfzē la vita hayāt vivē jāndlē olrak un pā birās kariko yuk kariko yuk locale jerel l'amore ashk incontrare tāneshmāk la misura ölcim la mente zīn il minuto dakikā lo sbaglio hatā muovere hareket molto fazla aschērī militāre principāle anā basso dīśik ascoltare dīnlemēk la luce ʻśik ammāzāre öldürmēk tēnērē tūtmāk tēnērē tūtmāk lo scherzo shakā soltanto sādējē il giudice jārgūc aderīrē aderīrē katlmāk saltāre ziplamāk il dovere guref il cuore kalp la storia tāri tenērē tutmāk sentīrē duimāk l'aiūto jārĭm il fērō yūtūk il bacio yūpīcī la legge kāānun andāsene cikmāk il confīne sīnr l'informatōre mūhbīr l'erba ot l'erba cīm la tomba mēzār il rivestimento astār il labbro dūdāk lungo usūn la serratūra kilit la perdita kājūp supererā ustundēn gelmek guardāre bak mak il capo under rīdre kākākā la mancanza eksiklik il problema sorun creāre kurmak l'informazōne bilgi includere kāp samāk invitāre davēt etmek esāminare injelemēk influenzare etchilemek coinvolgere dāhil etmek la temperatūra sījāklk aumentāre arturmak la metā jārūm otēnēre eļdē etmek fīsāre hallet etmek indovināre tāhmin etmek sperāre umīt etmek la ragātza kūs affrettāre agēlē etmek fare māle agēmāk fare māle agētmāk fare sapere bilgīvermek applicāre uīgulamāk enfatīzzāre vūrgulamāk particolarmente eusēlikle il padrone di case evsāhibī l'industria sanājī la fine son l'articolo makāle l'esempio ārnek il viso jūs la veritā haqikāt la skūsā bahāāne mutevōle dēishmē tutto hērshē nāskondere saklamak indovināre tāhmin etmek dubitāre tēredyt etmek lanciāre ārmāk tenere tutmāk la famīlā āile il fuoco jāngan espāndere genisĺlētmēk lārgo genisĺ la larghezza genisĺlīk influenzare et kīlemēk indicāre belirtmēk l'autunno son bahār senza esito bashāresus implicāre imā etmēk umāno insān colpo di stato darbē pensare dushīnmēk enorme kōjāmān il marito kōjā dare vermek generale genel raccogliere toplamak indovinare tahmin etmek proteggere korumak il gioco ojūn il senso anlāmb l'apertūra accikluk il futuro geleđek militare ascherī la mente zihin molto fāsla di piū dahā fāsla il momento ān il mese āī la mattina sabā il movimento harēkēt trāsākūrāhe ihmāl etmē la misurāzione ālcīm il capitale sermāieh gratuito bēdāva il telaio cercevē indovinare tahmin etmēk esaminare muājēne etmēk friggere in olio jādāk zārtmāk specialmente özelīkle pieno dolu l'angolo kēsē ockyō gōs la famīla aile il fuoco jāigēn nutrire bēslemēk spaventarsi kōkmāk perdonare affetmēk l'educazione eitim davanti ān per questa ragione būjūsdēn visto che cūngkū per zīrā neppure nēdē dopo sonra poi öileise prossimo ardından finalmente sonunda finalmente nīhāiet grazie a saīesīndē per colpa di nēdēnīle se solo kēshkē se non fosse per olmasaid il più possibile mīmkūn oldū kadār mentre i kēn per quanto possibile mīmkūn oldū njā in quel momento o halde congelare dōnmāk la tērā zēmīn la direzīōne jēn dimenticare unūtmāk colpīre cārpmāk la forza kūvēt il mercato piazā contemporāneā cādās lētā cā la distānza mēsāfē la prova dēlīl la pagina saifā contāre saimāk il rapporto orān il dolore ar irritato arl asciutto kūrū ognuno herbīrī un altro birbāśka trattāre dāltmāk il piede āyāk dividere bēlmēk l'esplosione patlamā adatto uigun il progetto tāzārūm tenere in considerazione di kātē ālmāk il pensiero dūshīnjē provare dēnēmēk sfortunato shānsus violento shīdētlē violento shīdētlē debole saif